Il padre vince! Venti Trisoro! Puttati a casa! Dio Casio! Venti Trisoro! Starebbe sempre giusto Dio Cade! Oh Dio in questa! Dio che cammino! Dio che cammino! Dio Dio Canyo! Ehi! Dio Cangano! Dio Dio! Dio Dio Cangano! Dio Dio Cangano! Guarda il dibagio Dio Cangano! Scrivetevi questo evitolo! Dio Dio Cangano! Poi arrivò morto al culo Pauvetto E cagano farne di dio cazzo